E lo so che ci sei, lo so che non mi hai lasciato, lo so che mi proteggi. So che anche se sbaglio in tante cose, non sbaglio a guardare il cielo e dirti grazie quando torno a sorridere. Sì, se solo potessi rivederti anche solo per cinque minuti, ti direi grazie. Grazie per vivere ancora in me. Grazie. Grazie. Grazie.